Emiliano Gribari di Rignano sull'Arno, provincia di Firenze I miei occhi Sono bianche derive e mani tese Sono come sirene, ordigni vestiti di fiori Si violentano di vita e non si fermano mai Scrutano, ti temono Sono ali infinite, frasi dette da dire Ripide e folate di genio E calme piatte di fumo, fuoco e fiamme Sono balocchi i miei occhi, rintocchi Sono legabili nella mia fantasia